stefane ale alla pesca del granchio il granchio il coppo il coppo granchio fellone si divertono stamani sulla sciaggia oh calma ragazzi calma il coppo 1 il coppo 2 tanto non prendete niente fanno tutti e due le stesse cose stesse strunzato è fredda l'acqua arrivate pure il posto stamattina franci la canzone dei pinocchio fredda zio l'acqua deve aspettare un pochino può stare scappando perché l'acqua è fredda bella la spiaggia deserta stamattina andiamo a pescare i granchi andiamo a pescare significhe pescate voi andiamo a pescare i granchi vogliamo fare un paio di tuffi vogliamo fare penso che facete voi l'acqua vera è fredda voi volete fare un paio di tuffi ritorno alla pesca dello stronzolo c'è uno stronzolo prendiamolo lo stronzolo lì sotto lo prendiamo eh lo stronzolo ma non esiste lo stronzolo i granchietti dove stanno dai prendete i granchi dai vogliamo fare i tuffi fattiamo un po di tuffi giurma un po di tuffi adi vai dei cuccioli Grazie a tutti.